Raffaella Caneddu oggi compie 106 anni. La nonnina originaria di Mamoiada, la più longeva della città mineraria, anche quest'anno ci ha aperto le porte della sua abitazione per un caffè e un pasticcino, augurandoci una lunga vita bella e serena come la sua. Quanti anni compi oggi, Raffaella? No, sono 86, non sono così. Sì, bravissima. Mi sono sbagliato. Sono 106, brava. Sono 106. Tanti auguri. Grazie. Arrivare voi altri, come sono arrivata io, sempre sana e tranquilla. Speriamo. Grazie a Dio sono stato sempre stato. Qualche sorriso non manca, però a forza di anni. Classe 1915, Raffaella nasce a Mamoiada, dove i figli sperano di poterla accompagnare presto per farle riabbracciare una vecchia amica d'infanzia, di un anno più piccola di lei, che già incontrò qualche anno fa e con la quale, chiacchierando dei tempi che furono, hanno ricordato per filo e per segno nomi, cognomi, luoghi e mestieri del tempo, come ci ha raccontato Pino, uno dei suoi 4 figli. Sì, abbiamo intenzione, se quest'anno va bene e questo virus che c'è in giro ce lo permette, a settembre di portarla a Mamoiada, perché c'è una sua vecchia amica che a settembre compie 105 anni e quindi sarebbe veramente una grande soddisfazione farle rincontrare, permetterle di rincontrare e di raccontarsi, perché noi 3 anni fa siamo saliti a Mamoiada. Si sono rincontrate queste 2 donne, sembra strano ma in realtà si ricordavano il nome del sindaco del 1920-22 quando erano bambine, il nome del prete che c'era allora, tutte le vecchie, le persone anziane che c'erano lì, il padre, i genitori, le attività che c'erano, perché il padre di questa sua amica faceva il fabbro, e quindi con i nomi, cognomi di tutti quei periodi. Adesso noi vogliamo farle rincontrare perché sicuramente la loro storia, il rincontrarsi gli darà, penso, almeno qualche altro mese di vita, la gioia. Pino, c'è un altro aspetto veramente degno di nota che riguarda questo importante traguardo dei 106 anni, perché probabilmente, quasi sicuramente, verranno da voi qui a casa di Raffaella alcuni ricercatori, alcuni scienziati, che vorranno un po', come dire, vedere Raffaella e nel tentativo di scoprire qual è il segreto di tanta longevità. Tutti hanno preso il caffè. Ecco, forse il motivo è questo, perché lei Tutti hanno preso. la sentiamo, lei ancora oggi beve il caffè, vuole il caffè, si interessa anche degli altri, forse c'ha un grande animo, un grande spirito, è altruista molto, e quindi forse questo qui gli dà ancora la carica di vivere. E questi anni passati sono già venuti, è venuto il National Geographic, si è interessato, vari medici, e adesso stiamo aspettando che devono venire altri 2 ricercatori per chiedergli, per quello che si ricorda lei, di come ha vissuto, cosa mangiavano in quel periodo, come è stata, e poi vabbè, sicuramente faranno il DNA, vorranno verificare qualche cosa, effettivamente, perché qua in Sardegna i centenari sono abbastanza, e speriamo noi giovani ancora di arrivare alla loro età, se riusciamo a vivere bene e riusciamo soprattutto a respirare l'aria pulita, la stessa aria pulita che hanno respirato loro quando erano giovani, l'aria che oggi non stanno respirando i nostri giovani, ecco. Unica nota dolente nella vita di Raffaella, circondata dall'amore e dalle cure della sua splendida famiglia, è il non poter più uscire da casa per andare in chiesa e in piazza, cose che la donna ha sempre potuto fare fino a poco tempo fa. Ora servirebbe però un montascale a cingoli per poter uscire da casa e permettere così a Raffaella di stare un po' all'aria aperta, attrezzo per il quale la famiglia è ancora in attesa di una risposta da parte dell'ATS. Raffaella, ascolta, ma tu ci vuoi andare in chiesa? Vuoi andare in chiesa? In chiesa? Sì, ci vuoi andare? Andavo sempre io, fino quando sono voluta andare, è sempre. Poi è Ti arrivata... accompagnano, è sempre tanto. Poi è arrivato il virus, poi è arrivato questo virus e non sei più potuta andare per colpa dell'epidemia. Per questa epidemia. Eh.
Non sei più andata in chiesa per colpa dell'epidemia? Questa epidemia non fa andare. No. Magari che mi accompagnano in macchina, però sempre c'è un tratto di strada devi fare a piedi, prendere l'aria.